Il governo di centrodestra Guida Miloni taglia i fondi del PNRR destinati alla Basilicata con il sempre complice e silenzioso benestare del presidente Bardi e di tutti gli esponenti della destra lucana. A sostenerlo è il deputato lucano del Movimento 5 Stelle Arnaldo Lomuti. Secondo Lomuti, con il silenzio assenso del presidente Bardi, dei 208 milioni assegnati ai comuni della provincia di Matera, 67 sono stati definanziati e ancora dei 302 milioni allocati per i comuni della provincia di Potenza, 123 sono stati tagliati. Misure revocate che riguardano in particolare la valorizzazione del territorio, la rigenerazione urbana e il rischio idrologico, il potenziamento dei servizi delle aree interne, le infrastrutture sociali, di comunità e la tutela e valorizzazione del verde urbano ed extraurbano. Ancora una volta l'onorevole Lomuti perde l'occasione per tacere, scrive il senatore di Fratelli d'Italia Gianni Rosa in un comunicato stampa. Nessun progetto verrà meno, aggiunge, ma l'azione messa in campo dal governo Meloni e dal ministro Fitto assicurerà la realizzazione degli interventi previsti, anche se con altre fonti di finanziamento, come le risorse europee della coesione e il fondo di sviluppo e coesione, grazie anche all'introduzione di quegli elementi di flessibilità introdotti nei regolamenti europei. Come più volte illustrato in tutte le sedi, afferma ancora il senatore Meloniano, molti dei progetti candidati al PNRR dalle attuali opposizioni erano vecchi progetti mai attuati, che oggi rischiano di compromettere l'avanzamento del PNRR perché non riuscirebbero a rispettare la scadenza del giugno 2026. Nessun definanziamento, assicura dunque Rosa, nessuna penalizzazione per il mezzogiorno, che oggi è in crescita e non certo grazie alle politiche di povertà dei Cinque Stelle. Nessuno scippo alla Basilicata. Nessuno scippo alla Basilicata.